Ecco qua Giorgio il coccodrillo L'ho visto Amico tuo, eh? Sta proprio qua Sta dormendo Sonnecchia Il popotamo grande Si è tuffato, Gio Ma sono quelli di prima Sono quelli di prima Sono quattro i piccolini Non vedi proprio niente Il coccodrillo ha aperto gli occhi, eh Ti avviso Il coccodrillo Come fa? Mamma mia Questa è inquietante, guarda Guarda, guarda, guarda Fa finta che dorme, fa finta Guarda, guarda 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 Guarda, guarda